sogni di donna tigre poem da laura antichi oggi ci ritroviamo qui unite dalla forza e dalla bellezza che ognuna di noi porta con sé in occasione di questa celebrazione dell'otto marzo ho il piacere di condividere con voi una poesia intitolata sogni di tigre queste parole sono un omaggio alla forza all'autodeterminazione e alla straordinaria vitalità delle donne nel silenzio dell'alba ho sognato di essere una tigre fiera e forte la mia luce risplende come un crescere donna risplendi come stella nel cielo forza e grazia il tuo cammino è il tuo destriero nelle foreste dei desideri ho sentito il tuo ruggito autodeterminazione il tuo potere infinito attraverso le giungle della vita tu cammini con passo sicuro nessuna paura mai ti inchiodi nel selvaggio labirinto dell'esistenza la donna si libra con la sua sapienza cultura e amore intrecciati nei suoi giorni professione passione su ogni strada risuonano sognare di essere una tigre simbolo di coraggio ogni donna porta in sé il proprio viaggio attraverso le imprese della vita danza con fierezza nel canto degli affetti trova la sua dolce certezza celebriamo la donna un essere meraviglioso che sfida il destino con un cuore coraggioso in ogni gesto di amore potenza fiorisce la consapevolezza della sua essenza nelle notti stellate il tuo sguardo fiero sogna di conquistare ogni sogno sincero sogni di tigre intrisi di passione ardente guidano il tuo destino potente e coinvolgente tra le vette dell'arte e le acque dell'istruzione le tue ali si spiegano con audace dedizione sogni di tigre custodi di desideri ardenti attraversano l'universo liberi e potenti nelle melodie della tua risata dolce e decisa risiede la musica di una vita piena di guizi sogni di tigre danza nel raggio del mattino illumina il cammino mai senza mai smarrire il destino donna incarna il coraggio nei tuoi passi come la tigre che tra le ombre si vibra senza strappi sogni di tigre in ogni risveglio e tramonto scalfiscono il cielo testimoni di un inarrestabile confronto sii la tigre dei tuoi sogni audace e fiera nel calare del crepuscolo e nell'aurora leggera sogni di tigre fili d'oro tra le tue mani intrecciati scrivono la storia di una vita dove ogni istante è amato grazie a tutti